No, no, dai, iniziala tu, la tanto ormai, eh! Sapete bene come sono andate le cose la scorsa volta, voi lo sapete. E quest'oggi proveremo a replicare la vittoria. Vittoria sofferta perché si è trattato di una partita particolarmente bilanciata. Mamma mia, ti devo fa malissimo. Certo, il Chievo-Verona era giù di forma, però giocava anche fuori casa. Io c'ho il castoro, il castoro mi ricorda i vecchi tempi. Porca merda, però guarda la va. Dai, puoi fare grandi cose. Via, ragazzi. No, non devi cadere giù subito, per cortesia, per cortesia. Preciso proprio. Qua può fare danni, può fare veramente tanti danni questa risucca di merda. Bravo, così, allontan più possibile via. Orco due, che schifo. Guarda quanto c'è il culo, però. Dai, no, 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 guarda. Ragazzi, sta facendo un punteggio mostruoso in queste prime battute. Vabbè, rispetto a te, siamo a 20 volte di più, quindi sì. Se fai meno 25, mi farebbe anche molto piacere, ma invece... Eh, che cazzo? Vabbè, dicevo. Devo recuperare un attimino. Prendi il... Oh, l'ha già passato di un... Di così. Sì, però, guarda, io sto avendo una Iella. Ah, questa si chiama Iella. Porca droga. Quella che ho avuto io la scorsa volta, in cui uno ho dovuto pensarli i tiri. Ma guarda, che cazzo di schifo. Ma sei tu che non sei capace. Guarda, la faccia. Ma questa mappa. Mamma mia, mamma mia che ti fa. La mappa è veramente una mea. Non hai preso nemmeno il verde. Nemmeno il verde. Niente, non ho preso niente. Ti rendi conto? Ma, Bung è piaciuto sto tiro, veramente. Ti rendi conto la Iella? Adesso io provo a fare una cosa. Arg! Meno male, meno male. Volevo fare il rimbalzo sul viola. La conformazione a cazzo di questa mappa sta finalmente penalizzando anche lui. Complimenti, perché pure questo è un bel tiro, eh. Eh, ma non posso fare altrimenti. Buono! Vai! Sì! È uscito! È uscito. È uscito. Esatto. Ma guarda, perché ci vuole più tempo a far uscire una palla dal cesto che non il contrario? Porca troia! Complimenti, perché guarda, lo schifo. Guarda, lo schifo. Ragazzi, lo schifo ho fatto. Quello che ti metti, devi far schifo tutte le parti. Vabbè, ma sta mappa è la vera brutta. Quella che ti metti, io ho fatto un... Bella la scimia. No, la scimia un'altra volta, cambiamola. No, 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 no. Mi voglio l'unicorno, tu che vuoi il coniglio. Sì, ma qua se mi esci il cappello però ti devasto. PUM! No, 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 no. Guarda, chi tira per primo qua c'è un... Cioè... Ma qua chi tira per primo è troppo avvantaggiato. È stata tu anche te. È troppo, troppo avvantaggiato. Ah, guarda che cuore. Vabbè, vabbè, capirai. Cappello magico, però mi dovevo usci prima. Già così fai danni. Eh, che danni ho fatto? Eh, tanti, tanti, guarda, 11 mila. Ah, cavolo. Tu con un dito 33. Vabbè. Ma perché? Perché l'unicorno è potente nel cuore. Che cazzo però, dai! Ma che cazzo! Sì, quanto godo! Mamma mia! Mamma mia! Che cazzo! Il tiro questo... Ero entrato perfetto. E perché ci dovevo entrare io qua dentro? Guarda, se non ci entra esce pure lui. A lui niente, a lui gli rimane dentro. Aspetta, aspetta, aspetta. Non adesso, non adesso, non adesso. No, no, dai. Ok, buono così. No! Dai, ma mi perculi? Risali! Madonna se è risalito! E' riandato su proprio dove volevo io. Tu sculi in una maniera per scurire. Ah, mo sculo! Eh, perché cazzo! In partita di seguito hai fatto uno schifo? Ma non l'ho sculato però. No? Non l'ho sculato? Non l'ho sculato? Non l'ho sculato. Ma se riesco ti metto le parti. Sono stato bravo, sono stato bravo. 46. E comunque stai avanti, cioè stai quasi, quasi vicino. Ma che cazzo dici che hai mai superato i 70 mila punti prima? Prima? Comunque tu hai fatto 30 mila con il primo. E guarda che io sto sudando per recuperarti. E' una bella. Guarda, io qua lo posso fare con calma. Qua non mi devo, non devo rischiare cose. Come faccio, faccio, faccio male. Esatto! Però, una cosa la posso fare. Posso fare una cosa speranzosa. Guarda che si... Ti devo dare atto, la pensata era buona. Porca puttana! La pensata era... Non riesco a capire ancora, mi fa lo scherzo. Sì, lo prendi. Culo! Fè, dentro o là di realtà. Ma mamma, ti rendi buono. Cioè ma ci prendiamo ragazzi Ma è una maledizione La mia è una maledizione, guarda qua Quella di prima non si può rivedere Madonna mia che palle Hai visto che non prendo mai quei cazzo di Sto vincendo io e mi fa piacere Però Io Ce la fai Pure mi porti sulla cattiva strada Pure Il drago, buono così Io ero convinto che tu potessi farcela Sono onesto perché la traiettoria Non era la resta la tua Ecco guarda manco quello Non posso fare un No non lo posso fare Eh Perché la piglia però comunque la circolata La prende La circolare La circolare Si è andato bene Prende quel verde perché poteva tornarmi molto utile Invece Voglio fare una cosa diversa dal sol Non è sicuro Tutti tiri così diversi dal solito Per me va benissimo Beh comunque dai 12.000 punti tolto Dai Dai Allora Quel viola del meng Diciamo la mia Diciamo la mia Porca puttana a piombo è andato Stanno venendo su dei team Guarda Ma guarda è come primo guarda Oh è buono Ma ti rendi conto che ha fatto la palla? Quella cosa Quella cosa non sta neggiando in terra Guarda Madonna Meno male ho fatto un tiro di merda vero proprio Io comunque ci devo riprovare Anche se Cazzo ma sei bravo allora Ah Allora Vuoi imitarmi Guarda che non Si volevo imitarmi E Sbavavum Non è possibile Allora qua non ci passa Qua non ci passa Però io se prendessi quel verde Potrei passarci Guarda che al verde ci arrivi Non ti ascolto più Ma secondo me ci arrivi Scusa puntaci sopra il mouse Fammi vedere una cosa Ci arrivi Ci arrivi per Ma non voglio arrivarci al verde Ah Non è plausibile come cosa Lo prendi Però Perdi il tiro Poi almeno 25 Su questo devi essere sicuro A meno che non c'hai un culo della madonna Che imbatte su uno dei rossi Che sono in basso a sinistra DOI SI Vedi che culo che c'ha Questa è tutto pensata comunque Si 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 Ah No voglio vedere che fai No proprio voglio vedere che fai Ecco il cazzo Allora Qua Ma era l'ultima palla Ultima palla per me Giocatore 2 Ok Allora Ma no qua Mi gioco il tiro Vabbè ma hai vinto Hai vinto la partita eh Ho vinto la partita Ma vorrei chiudere in bellezza Se per me Hai già vinto tutto A meno che non do almeno 25 Se vaffanculo Eh Questo è poco probabile però Il potere del drago Doveva andare a feste estreme invece Proprio quello che Ah ma la faccio io però Ma avevi detto che era l'ultima palla Che cazzo ne so Ho letto l'ultima palla Probabilmente era la tua ultima palla E' la mia No vabbè dai ragazzi Ma che cazzo Questo ti meriti Questo Questo ti meriti Sei una merda Mi hai Mi hai preso per il culo Due volte Due volte Due volte Che io ho conto le palla Due volte Comunque ragazzi A vinto Reddit ci vediamo alla prossima sfida Nella quale tenterò il recupero Oh